Pronto, sono oratori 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 Pronto, salutare Pronto, salutare Pronto, sono oratori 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 Moratori Pronto, sono oratori Pronto, sono oratori Pronto, sono oratori Pronto, salutare Pronto, sono oratori Pronto, moratori Pronto, salutare Oratori Pronto, coratori Pronto, sono oratori Pronto, sono oratori Pronto, salutare Pronto, parametri ordini natura moratori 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 saluta minatore moratori mandi si tisi paga bim si Pronto, Foglio. Ordini. Minatori. Cazzatori. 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 Sessè, va bene. Muratori. Salutiamo. Muratori. Prontanatori. Muratori. Salutiamo. Va giusto. Ordini. Immediatamente. Buon ser. Muraturi. Minatori. Muraturi. Ordini. Va bene. Muraturi. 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 Facchialegna. Muraturi. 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 Mantissima. Capri. Muraturi. Sì. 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 Muraturi. Moraturi Moraturi Rontas Moraturi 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 Orgini Moraturi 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 Appastrizi il pape! Un pape! Un pape! Ordini! Pronto! Moratori! Moratori! Attaccati! Salutiamo! Moratori! Sì! Attaccati! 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 A vostro servizio! Ho capito! Ho fatto! Sì signora! Ho capito! Sì! Ho capito! Sì sì! Pronto! Immediatamente! Moratori! Moratori! A vostro servizio! Compa te! Sì! Voi signora! Voi signora! A vostro servizio! Compa te! Sì! Voi signora! Sì! Voi signora! Voi signora! Voi signora! Voi signora! Voi signora! Ma ci sono? A vostra servizio! Voi signora! Voi signora! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.